E' buio fu, facciamo queste luci. Come funziona? Si è pagato l'enolo. Che è successo? E' fatto per smorcire le luci perché non si poteva... Che mi manca? Ti sono detto, è mala festa, ci sta pure la Barbara d'Urso, ha fatto la geretta che si costa per l'Urso. Ma non già usa più. Puzza velucolpe. Senti io so' giovane, so' bella, so' di classe. Io pure so' giovane, eh? Ma sembrano maschi. Fermati un po' che fai stifo. Ma perché, scusa, quant'anni mi dai? Eh, quant'anni mi dai? Chi di che ti è? Guarda. Tutte, tutte. Eh, vabbè, che vuoi fare? Eh, lupore Stefano, vuoi cantare, vuoi cantare. E' bravo a cantare, vedi? Eh? E' sorda questa, non ci senti. E' bravo? Stefano, è bravo a cantare. Ah, fa caca che non dico. Io ti so' sempre dito che uno potuto... Fa caca che non dico. E' sorda, è sorda. E' sorda, è vero Femia? Femia! Non ci sente? Femia! Femia? Ti è cascato cinque euro? Ehi mie, dove sta? Solo cinque euro. Perché ne portavo da più un tasca, eh? Ne porta uno culo, Rita. Senta un po', vieni qua. Senta un po', vieni qua. E' sorda, non ci sente. Eh, ma quando è bravo lo figlio, vuoi perdere un'attività? Ma è vero che il figlio è fatto in una società? E' vero che è messo in un socio? Che fai? Che fai? Che fai? Cosa mi dispiace? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Questo mi dispiace perché non è come le femmine di me e tutto. E' titta! E invece guarda io com'era da classe, tutta bella, sempre, sono stata una femmina ben voluta e ben amata, eh. Copre, sì, fine e gentile, come dovevo dire la boffa un salame, vieni qua. Vabbè, vabbè, vabbè. Non ci sento, vabbè, ma guarda, ma tu non mi puoi trattare così? No, ma che polla mica tu, sei morta. Sì, ve la ricordate, Genetta, quella che veniva con me? È morta. Ve la ricordate? Sei morta? Sei n'è Ita? Eh, dov'è Ita? Sei n'è Ita? È Ita, vabbè, è stato il tempo suo, è stata. Eh, che vuoi fare? È Ita? Sei morta, ha pensato un po'. È morta? Come? Ha donato gli organi, tre organi. Eh. Che bello però, da morta ha fatto contendo tre persone con tre organi. Eh. Ma nessuno lo sa che da viva con un organo solo ha fatto contendo tutti ascoli? Pah, puzza bebbè, questa non voglio sapere questa storia proprio, e ora non ci dorme stanotte. Era tanto brava, tanto brava, Genetta, ma sei morta? Morta. Ma che così, guarda? Pur marito ti ha fatto una bella fine. Sì. Ma non è che può piangere, che tu mi sei magari zurla tanto senza marito. Ma mattina, ma ti chiamoci via che voglio all'ucimitare. Che vuoi fare all'ucimitare? Voglio trovare marito, ma che vuoi fare? Ah. Mi hai lasciato. Che ti hai lasciato? Mi hai lasciato. Che ti hai lasciato? Mi hai lasciato. Mi hai lasciato una bella pensione, eh? Avete morito una mattina. Io poi arrivo a dare una pensione. Scusateci tanto, sai. Scusate le terga. Padre Santissimo. Sempre sia lodato. Ora pronobis. Amen. Che bravi, che bravi. Facciamo un grande applauso a Stefano Tisi e al suo collega Ettore, davvero molto bravi.